può dire, certamente non solo la Lazio che ha meritato questo successo, ed è finita così con la Nord a inveire alcuni scalmanati che sfondano un cancello e tentano di invadere il terreno di gioco. Un brutto modo questo per festeggiare il centenario della gloriosa squadra rosso-blu, eppure il Genoa aveva iniziato molto bene, giocando quasi con rabbia, con la conclusione di Padovano. Poi il Genoa spinge e la Lazio si trova in difficoltà, qui c'è Ruotolo che imposta benissimo l'azione, Scuravi, ancora Ruotolo tu per tu con il portiere Orsi, ma niente da fare. Al 22esimo ecco Branco dalle retrovie, un gran tiro suo che Orsi respinge e Padovano raccoglie. 22esimo, abbiamo detto, 1-0 per il Genoa, passano appena 2 minuti e Orsi, guardate che pasticcio che fa assieme a Luzzardi, Scuravi se ne va. Nonostante il recupero di Corino, supera Orsi e fa 2-0. È il 24esimo, il pubblico dice, beh, questa forse è la volta buona, invece no. Passa appena un minuto, Winter, ancora lui, dopo il suo cross, va sul fondo e Riedel è velocissimo a fare il 2-1 per la Lazio. Poi c'è Gascogne che ha questa buonissima occasione per questa respinta difettosa di Spagnuolo, ma manda alto sulla traversa. E adesso due fortissime punizioni di Branco, la prima respinta a pugni da Orsi, la seconda, la vedete, mandata in angolo. Il tempo si conclude con Luzzardi che cerca di farsi perdonare, ma il palo respinge il suo colpo di testa. Si passa al secondo tempo, mentre le squadre, lo vedete, vanno nei spogliatoi, si passa al secondo tempo, Gregucci sbaglia, Scuravi pasticcia e manca il possibile 3-1. Subito dopo Signori coglie la traversa, è un po' quando si sbaglia un gol se ne può subire un altro, e qui Gascogne fa tutto, va a cercarsi rigore, ma Ruotolo rigore lo commette, l'arbitro e Signori non sbaglia, siamo 2-2 ed è il 23esimo del secondo tempo. Poi c'è questo fallo di Gascogne su Bortolazzi che viene immediatamente espulso, la Lazio rimane in 10, si pensa finirà così, e invece ecco il gol di Riedel che dà alla Lazio il 3-2. Zoff dirà negli spogliatoi, Zoff.